Travergiamoli! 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 Taglio acquisito! Cambio obiettivo! Dal colpo! Bel colpo! Li abbiamo danneggiati! Corazzato nemico danneggiato! Versaio acquisito! Abbiamo preso! Cambio obiettivo! No! VEICOLO NEMICO DISTRUTTO! Li abbiamo danneggiati! Abbiamo un cintolo danneggiato! Non c'è il fuoco! Cambio obiettivo! Cambio obiettivo! Li abbiamo appena cambiati! Agacciato! L'abbiamo preso! Cerchiamo un altro bersaglio! Il fuoco! è il corpo agganciato cerchiamo un altro bersaglio peccato li abbiamo danneggiati bersaglio acquisito cambio obiettivo centrato fronti al fuoco cerchiamo un altro bersaglio l'abbiamo preso corazzato nemico distrutto ne abbiamo fatto il solletico è rimbazzato è rimbazzato è rimbazzato E' rimbalzato! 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 E' rimbalzato!